Bella a tutti da Porkmods, eccoci qua ritornati in un bel level asianino, ma sai ieri l'avevo detto se non ho mai sbaglio Ieri avevamo un gioco di carriera drift, credo di sì regà, non mi ricordo più niente Allora, c'era scritto level asian regà Però dalla miniatura infatti avevo visto tipo di cambi acquatici, quindi dobbiamo fare qualcosina con questa bella Stromberg Dopo, no ieri non abbiamo un gioco di carriera drift, ieri il face to face è terribile regà, adesso non sta a ricordare Andiamo Pasqui, senza collisioni, ci ridassiamo un attimo, il disegnino dice sotto sopra Così Eh, ma dove bisogna andare scusate Ma, si può andare pure tritti? Andiamo a controllare regà Ok, attiviamo le ruote Andiamo, andiamo Oh, a bandierina Ma ma che basta senza questo sta andando Non lo so, ma sicuro ci sarà qualcosa che dobbiamo andare sotto sopra regà, eh Ma per adesso non vedo niente Però, se il disegnino diceva sotto sopra, mi sa che bisogna fare così Non c'è niente dietro Venite, venite, tutti stiamo ad andare così Mo' tipo, becchiamo quella parte sotto sopra Un tubo? Ah, raga, ma va bene così Ma non ti preoccupare, dammi L'importante è che si va sempre avanti Il suino è mica così cattivo Dopo 3-4 volte che uno non ascolta Allora sì, avviene il mini-ban Oppure un giga-ban, raga Sì, va bene, lo stesso Andava bene, raga Possiamo proseguire Gli altri? Stanno lì, stanno lì Allora, cosa abbiamo qui? Frecce dicono qua Ah, dentro il tubo, raga Carino Andiamo, andiamo Belli veloci, belli rapidi Là ci sarà sicuramente un cambio tubo Da tanto non facciamo le velasiana Soprattutto con sta Stromberg Raga, come dobbiamo atterrare? Che ha ribalsato la macchina Di già due minuti di carerità Aiuto Oh, ma rimbalza, raga Che... Come... Come si fa? Scusate Allora Vediamo Forse così? Ah, di punti No No, raga Che peccato Era anti-geek Che sta... Comunque, anti-geek No, non credo che ce la fa senza turbo, vero? C'è un modo, in effetti Se andiamo veloci, veloci E poi attiviamo le ruote Oh, un grande anti-geek Ok, ok, raga Ci siamo Fino a qua Cambio tubo Tocco Ma ci siamo Oh, ok Dobbiamo prendere il boost Sì Dopodiché Ah, su Aspettate, raga Aspettate un secondo Che qua la situation è critica Dove? Di qua Cambio Ci siamo Possiamo proseguire Ah, dobbiamo saltare qui, raga Non ci arrivo, ci arrivo Ci arriviamo, ci arriviamo Bello, bello level asianino, eh Meraviglioso No, il check Oh No, raga Dobbiamo andare piano lì Allora Andiamo, andiamo Ok Ah, così Sì Sì, sì C'è il wallride Ah, possiamo stare pure qua Senza Stare A mettere dritta la macchina Ok Carina la parte Andiamo a prima persona Ok, lasciamo così Lasciamo così Di già 4 minuti, raga Eh sì, perché queste parti Con la Stromberg Sono leggermente lente Quanto slide ha messo Non so come chiamarlo Questo trick Ok, qua abbiamo il boost, raga Quanta strada abbiamo fatto, scusate Dopodiché Su Oh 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 No Sì, sì, sì Ci siamo, ci siamo Madre mia, raga Che carerita Freno Sì Avevo visto il disegnino, raga Ok Che cos'è? Mamma mia Dopodiché Altro cambio Ok Ok, eravamo quasi sbagliato Ci siamo, raga Tutto regolare Oh Chiudi stretti Chiudi stretti con la Stromberg Oh Tubo No Facciamo così Facciamo così, raga Dobbiamo andare parecchio veloci Vai, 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 vai Ripresa A parte c'era il boost pure qui Che dobbiamo fare, eh? Ah, sopra questo tubo Ok Sali, sali, sali Tutto silenzioso, raga Che dobbiamo fare? Oh Ok Non comp... Ah, ok Ok, dobbiamo salire Queste sono le nuove freccette Che hanno inserito, raga Spettacolari Allora 21 check su 29 Vedo che dobbiamo fare di bello Ok Perfetto Tubo Credo che si Andiamo giù Oh Ok, ci siamo Come si fa sto... Ah, di qua, raga Dobbiamo andare Come si fa sto Wallride del tubo viola Non ancora mi ricordo più Qual era il wallride del tubo viola, raga Oh, no Ah, raga Non ero pronto a fare il cambio Dopo che c'era Non ho visto Non ho visto bene Non mancava fare le velasianini strani Poi questi qua Con veicoli strani Sono ancora più belli Però ce lo facciamo pure qualcuno con Con l'XA21, ovviamente Ma dove devo andare? Io non c'ho staccavito niente Ok, di qua, di qua, di qua Ok Ho perso busta Madre mia, ci siamo No, ho sbagliato Troppo presto, però Oh, zitti, zitti Che ha rimbalzato, raga Oh, no Alto, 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 alto Olle, ci siamo, ci siamo È finita la gara, raga, sì Finito il velasianino VNF Champion Andiamo subito a concludere, raga Bello, bello Il velasianino Spettacolare Eccolo qui, il traguardo Cosa ci giochiamo adesso, raga? Non ho idea Voglio giocare un'altra garetta Ma non so che gara Andiamo a cercarla Ok, raga, nuova gara Non ho idea di che gara sia Cioè, ho visto solamente una mega rampa Non di quelle sale scende in molti veicoli Tipo gara stunt Una mega rampa allucinante Gigante Dov'è? Oh, uh Raga, guardate che roba Gigantesca Allora, ho tolto la scia, raga Cori, corri Oddio, che strano, raga Davanti, raga, non giochiamo senza Il drift Forse ci voleva la scia Adesso è No, dobbiamo fare 8000 loop Raga, ho messo pure 2G No, raga, no, no No, viene il mal di testa Raga, perdonatemi per questa gara Non ci voglio credere Non si può andare sulla vega Non puoi trollare sui che già No, raga, se rimaniamo trollati qua Voglio essere l'ultimo Voglio Raga Raga, caschiamo, caschiamo Che lo dico, caschiamo Caschiamo, caschiamo Caschiamo Dario e Sergio Veloce, Dario e Sergio Veloce, Dario Allora, se continuiamo così A me va bene, eh Però c'è due giri Sono andato a mettere, raga Due Non so se vi rendete conto Della gravità Della situation, raga Shadow pure Preferisce andare Leggermente piano Come me Potrei superare, però Non ci sono check Raga, siamo tornati nel 2016 Quando sono uscite le gare stunt Ed erano Tutte così 8000 loop Che non si capiva Nulla Assolutamente Nulla No, superita Occhio che se casco qua Veramente, eh Ma veramente C'è una disgrazia Di quelle Sì, sui Sì, sui Secondo te Leggo il messaggio Mentre sta a fare Spirali Ho letto solo tempo, raga Non voglio leggere Oltre Mamma mia Dimmi che siamo così Arrivati, per favore Cori, corri, corri Rimaniamo così Ok, bravo che Ha aumentato la velocità E rimaniamo così Dai che ci siamo Quasi, raga Dai che ci siamo Quasi, vero? Sì Oh mio Dio Oh mio Dio Shadow Allucinante Se cascavamo Eravamo fritti È la miseria Aiuto, aiuto, aiuto Andiamo Oh, super mega ramp Adesso, raga Dai Che miniatura Vado Dario, corri Non andare piano Dario, scusa Perché stai andando così piano Oh, aiuto, aiuto, aiuto Ok Corri, corri Bello però vedere tutti Che fanno il loop, raga Che spettacolo Ok, ci siamo Allora Aiuto Corri, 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 corri Senza scia Aiuto Oh, ha laggato Qua rockstar editor, raga Bene così Perfetta No, c'è gente Qui c'è gente Baccaro Spostati Vediamo se riusciamo A recuperare Questa piccola Primera, raga Sperando che non ci sia nessuno Perché stiamo andando full gas Alla massima velocità, raga Più di questo Non è Possibile Aiuto Bella Oh Raga Sta baggata La visuale Ok Dove sono Mad Ok, ok Più veloce di così, raga Non si può Questa è la massima Velocità Il problema Che non c'è aiuto Il giocatore in coda Qui Non c'è, raga Quindi è un po' difficile Recuperare Aiuto Imposto legge Sui Vai, vai, vai Bello veloce Eppure a me sta a girare la testa Mad Ok Ok, buco è buono Seconda posizione, raga Cori, corri, corri Non ci voglio Crede Sali là per favore Sali là No, raga No, che peccato C'è il freno Terza posizione No Princess Ok, andiamo piano Raga Che qua c'è il freno Piano Posco Altra miniatura Oh, miniatura Miniatura Oh, la macchina Buona stavolta Perfetto Cori, corri Princess È mio quel podios È assolutamente Mio Era veramente Superita ha vinto Superita è il primo Ero? È uscito fuori Superita, raga Aiuto Non mi chiedete Nada No, no Sono lungo Vieni Princess Vieni qua No No, raga Cari Ok, vai Black Tiger Concludi La guardia mia Comunque sia Se vi è piaciuto Il level azionino A questa gara Con 350 Mila loop Allucinante Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Noi ci becchiamo Al prossimo video Bello Noi ci becchiamo